Ciao a tutti, sono Wiz e vi saluto dal mio primo garage, dove potete vedere un po' di vecchie foto dei miei viaggi, dei miei giri e la mia prima moto da enduro. Perché sono qui? Dopo aver attraversato tutta la Russia in inverno, percorrendo la Transiberiana, ho dovuto interrompere bruscamente il mio viaggio. Purtroppo l'emergenza del coronavirus ha portato al cancellamento e alla chiusura di tutte le frontiere. Pertanto non potevo più traghettare da Vladivostok fino in Giappone, attraversando per la Corea del Sud, come era il mio programma. Pertanto mi sono dovuto innanzitutto fermare per capire quali fossero le varie opzioni. Alla fine la migliore si è rilevata lasciare la moto in un deposito doganale a Vladivostok, dove potrò riprendere la moto in qualsiasi momento per continuare il mio viaggio. Dopo aver lasciato la moto lì ho passato qualche giorno in Russia perché non c'era quarantena, non c'era l'obbligo di stare in casa, sembrava che il numero dei contagi fosse molto limitato rispetto al resto dell'Europa. Purtroppo però ho ricevuto una telefonata che mi avvisava che di punto in bianco avrebbero cancellato tutti i voli verso l'Italia. Pertanto mi sarei ritrovato a restare lì senza possibilità di tornare indietro. Quindi, considerando che ero in un paese di cui non parlo la lingua, dove sono coperto solo da un'assistenza sanitaria che purtroppo non è valida in caso di pandemia, quindi in 24 ore ho deciso di prendere il primo volo e tornare a casa, ed è stata la scelta giusta perché effettivamente dopo 2 giorni non c'erano più voli per il rientro. Domanda numero 2: come occupo la mia giornata e cosa farò domani? Ora che sono a casa, il bello è avere tanto tempo e quindi sto sistemando tutte le foto che non ho potuto riguardare e selezionare mentre ero in viaggio, idem per i video. Non ne ho girati tanti come avrei voluto, ma sono comunque diverse ore di registrazione, quindi è bello rivedersele, selezionare i pezzi migliori, iniziare a tagliare e montare qualcosa per quanto possibile. E domani cosa farò? Oggi è l'ultimo giorno di isolamento fiduciario, quindi l'ultimo giorno in cui sono obbligato a stare a casa. Io non posso uscire neanche per buttare la spazzatura o fare un po' di spesa, mi devono portare tutto qui a casa. Per fortuna sono dei miei genitori, quindi per adesso a posto così. Però da domani finalmente tornerò a casa mia, e nonostante lì per ora abbia a disposizione solo un garage, quindi per ora mi concentrerò soprattutto su lavori sulle moto e lavoro sulle foto, sui video e perché no sui miei iscritti, sperando di riuscire a sfruttare questo periodo per essere un po' produttivi e tenersi distratti da questa brutta situazione. Questa situazione era veramente imprevedibile, mai avrei pensato di tornare a casa per un problema così grave e così mondiale, perché mai mi era successo di essere coinvolto. È come essere coinvolti in una guerra, in un problema veramente incalcolabile e dove è praticamente impossibile sfuggire se non tornando a casa. La situazione peggiore dove mi ero trovato fino ad oggi era quella di essere fermo per un guasto abbastanza grave. Tornando da Capo Nord in inverno 4 anni fa mi era successo di rompere un cuscinetto, quindi tutti i negozi erano chiusi, tutte le persone, le officine non c'era nessuna possibilità di contattarli. Per fortuna un amico alla fine è riuscito a mandarmi un carro attrezzi, non so come, visto che erano giorni festivi. Questo carro attrezzi mi ha portato fino al confine, mi ha trasportato per 150 km fino al confine, dove un ragazzo lettone, cui avevo spedito 2 cerchi con le gomme estive, si è fatto 300 km per portarmi questi cerchi e queste gomme fino alla dogana. Quindi, superato la dogana spingendo la moto, ho trovato lui nel parcheggio con queste 2 ruote pronte per essere sostituite. In realtà dovevo sostituire solo quella posteriore, quindi alle 11 di sera ci siamo messi lì a montare sta ruota e non mi ricordo che ora della notte siamo arrivati a casa sua con sua moglie sveglia per servirci la cena. Una roba incredibile, impensabile. Sinceramente
Credo che non cambierà molto per le persone, perché purtroppo mi rendo conto che la maggior parte di quelli che incontro credono che il mondo non sia altro che una rappresentazione 3D di quello che vedono sulle mappe o sui vari Google Maps e servizi di cartografia digitale. E credo che in molti paesi del terzo mondo questa crisi non sia altro che un altro grande problema, come lo sono le guerre, come lo è la siccità, come lo è la fame nel mondo. Quindi credo che a livello globale non cambierà poi così tanto. Ovviamente all'inizio le frontiere resteranno chiuse chissà per quanto, gli scambi tra paesi e paesi ci impiegheranno tantissimo a riprendere normalmente come li conosciamo, ovvero con la semplicità con cui andiamo in Francia, in Spagna, in Olanda, in moto, così come se nulla fosse. Però sinceramente mi auguro che questa gigante crisi ci aiuti a far capire che essere italiani, essere francesi, essere cinesi, essere americani è praticamente la stessa cosa. Siamo persone che abitano questo mondo, è come se fossimo tutti coinquilini della stessa stanza, quindi questo mondo va rispettato, questo mondo ha delle regole non scritte, che quindi se andiamo a violare, prima o poi i nodi vengono al pettine, quindi ci toccherà di pagare per i danni che abbiamo fatto e lì probabilmente i soldi non serviranno più a niente perché sarà troppo tardi. Quindi spero che questa enorme crisi ci faccia abituare al rispetto anche per quelle cose che non si vedono ma che sappiamo che ci sono, perché non sono altro che l'aria che respiriamo e il pavimento che pestiamo ogni giorno.